Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi nel canale vostro Marietto Veneziano. Da come avete visto la pillola, oggi vorrei rispondere a un caro amico che mi ha fatto una domanda come si dice, sul canale YouTube. Ma prima di fare questo, il vostro Marietto vi chiede di iscrivervi al canale di The Guide Marietto Veneziano e di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook e anche in Telegram. E in Telegram alle 20:30 ogni lunedì sera il Degare Marietto Veneziano qua di Vati da Milas tengono un percorso esoterico. Vi ricordo che siamo già più di 180. Bene, e se volete fare anche un commento qui sotto, il vostro Marietto è sempre ben felice. Ma adesso parliamo un po' di questa cosa un po' strana, che la gente si fa un po' magliare dal tipo di lavoro che una persona fa. E magari se rimane un postino o rimane un muratore o rimane un calzolaio, allora non dovrebbe essere non dovrebbe essere alto livello vibrazionale, perché non fa il santone. Vi racconto solamente 2 o 3 cosine leggere, no? Un giorno, tanti anni fa, una multinazionale di informatica, in quel periodo era la seconda o terza più grossa produttrice di computer portatili al mondo, doveva aprire un ufficio accanto al mio. Allora questa società ogni volta che apriva una sede centrale in giro per l'Europa veniva col proprio direttore e col proprio mago. Aveva secondo loro il miglior mago dell'Europa occidentale e dell'emisfero nord. Quindi questo direttore si è presentato, veniva da Svizzera, e aveva con sé questo mago tedesco non svizzero ma tedesco, no? E secondo loro era il migliore. Quindi chiaramente questi qui, quando hanno aperto l'ufficio, sono scesi, sono venuti in questo stabile, hanno controllato un po' tutto, se effettivamente valeva la pena aprire in quella zona lì questo ufficio. A un certo punto incrocio questi 2 signori, no? Perché chiaramente il mio datore di lavoro stava per affittare a loro l'ufficio e chiaramente io ho messo subito giù il tappeto rosso, anche se non capivo niente di tedesco. Sta di fatto che il responsabile vendite di quella multinazionale per la regione dove ero io parlava in tedesco con loro e via. Qualche giorno dopo ci siamo seduti a parlare e appunto io con questo signore qui delle vendite della regione dove abitavo io, gli ho chiesto ma chi era quel signore vicino al direttore delle vendite, perché mi sembrava un tipo pieno di geni, no? Perché si vedeva proprio che aveva un aspetto pieno di geni. E questo qui mi racconta, sai, quel tipo lì è il mago più forte secondo questa multinazionale dove lavoro io, e ogni volta che fanno cose un po' importanti lui segue il direttore, chiaramente non è un dipendente dalla ditta, è un freelance, però lo segue nelle varie missioni per andare a controllare che tutta la cosa funzioni bene. E poi questo venditore, che era il direttore regionale delle vendite, mi guarda e mi dice: ma sai cosa mi hai detto di te? E io chiaramente non capivo niente di tedesco. Mi ha detto che se il mondo fosse giusto tu dovresti essere il presidente della multinazionale dove lavora. Io l'ho guardato e ci sono rimasto di stucco, no? E poi questo per dirvi che l'abito non fa il monaco. Perché? Perché se voi andate a guardare tutti i grandi esoteristi, il capitano degli Alpini di Torino ad esempio vendeva quadri, sebbene avesse 2 o 3 lauree, vendeva quadri. I maestri di Michael Lightman erano muratori, erano gente che nel pomeriggio e nella giornata facevano i muri e alla sera costruivano i grattacieli spirituali delle persone. Capite che i più grandi, come si dice, divulgatori di esoterismo al mondo non hanno mai operato e non si sono mai, come si suol dire, fatti vedere. In Oriente invece purtroppo per mancanza di conoscenza, per mancanza di possibilità delle persone di leggere, molto probabilmente le persone devono avere, come si suol dire, un guru o qualcuno che resta in piedi. Anche nel mondo cattolico esiste una figura simile.
Purtroppo sia nel mondo cattolico che in altri mondi dove esistono questi guru, il problema è che questi guru non danno le scale e non spiegano l'esoterismo per fare in modo che le persone crescano a livello spirituale. Qui in Occidente noi cerchiamo sempre, visto che siamo costruiti con una mentalità latina, cerchiamo sempre qualcuno che ci spieghi con una scala come salire questi gradini, ma pensiamo sempre che debba essere una persona che non si sporchi le mani, ma nella realtà il più grande esoterista del capitano degli Alpini di Torino, e vi faccio anche un altro discorso, da piccolino, verso 5 anni, 6, quindi proprio ero ai primi passi di capire cosa vuol dire leggere e scrivere, ho fatto una domanda al capitano degli Alpini e gli ho detto: ma tu che sai così tante cose, come mai non ti metti a scrivere un libro, a spiegare le cose alle persone? Lui mi ha guardato e mi ha detto: bambino, è già stato scritto tutto in questo mondo, non c'è più bisogno di scrivere. E poi mi ha spiegato che il più grande divulgatore che sarebbe arrivato nel mondo sarebbe stato Osho. Quindi capite benissimo che l'abito non fa il monaco nell'esoterismo. Se il capitano degli Alpini era, come si suol dire, un fortissimo elemento spirituale e non voleva scrivere libri perché sapeva benissimo che era già stato scritto tutto in questo mondo e che si inchinava alla grandezza di Osho, capite che noi dovremmo cercare persone che non abbiano tanto un abito da monaco, ma che abbiano piuttosto l'arrosto e non il fumo. Purtroppo nel web c'è tante persone che vanno a cercare il fumo, no? Ma dal vostro marietto non troverete mai il fumo, ma solamente dei gradini. Bene, detto questo, il vostro marietto ha finito. Vi chiedo, se non avete ancora fatto, di iscrivervi al canale di Hildegarda, marietto veneziano, di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook. Grazie cari amici e alla prossima, ciao!